Ben ritrovati amici, una penna interessante anche oggi, la Platinum Century 3776 con il pennino SF, cioè Soft Fine. Diciamo che anche questa è una penna interessante per via del pennino, e Platinum non ha certo bisogno di molte presentazioni, perché i pennini che voi acquistiate, un fine, un extra fine, un medio eccetera, sono tutti pennini di alto livello, sono fatti molto bene. Tutt'al più può capitare, lo vedremo nel corso della recensione, che qualche conduttore abbia magari bisogno di una sistematina, perché magari, chi lo sa, lo stampo, la fase di stampaggio ha lasciato qualche residuo, oppure soprattutto con i pennini fini ed extra fini, prima che arrivasse un cambio nel controllo qualità attorno al 2019-2020. La penna, la Platinum, come vedete, ha un pennino tutto sommato abbastanza riconoscibile dagli altri, non ha particolari fregi o ghirigori, è abbastanza, insomma, abbastanza pulito e anche netto nelle sue informazioni. Ci sono i loghi della casa, la gradazione, eccetera. Un pennino comunque in oro. La carica della penna è una carica attraverso le cartucce che hanno un attacco proprietario, oppure con un converter che viene fornito in dotazione. Tra l'altro un bel converter, sia per la capacità ma anche per la finitura, è dorato, insomma è bello, sembra ancora più bello poi di quello che è realmente, grazie a delle finiture un po' diverse che non siamo abituati a vedere su tutti i converter. Tra parentesi, ultimamente molti produttori stanno invece creando dei converter molto belli, però quando è uscita la Platinum, questa qui, insomma, non era così il mercato. Un pennino molto flessibile, come vedete, il pennino flessibile ha senza dubbio una difficoltà, o comunque una caratteristica, quella di dover richiamare immediatamente l'inchiostro da una condizione, diciamo, di quiete, e cioè sto scrivendo con un tratto estremamente fino, a un certo punto faccio pressione sul pennino, si allargano i rebbi, deve arrivare l'inchiostro. Può capitare con la Soft Fine in particolare, ma anche con l'extra fine della Platinum, che finché non avete fatto un buon rodaggio e magari avete persino fatto un bagnetto per tirare via i detriti che rimangono quando avviene lo stampo, può darsi che ci sia qualche piccolo difettuccio nel flusso, perché il flusso è una caratteristica di queste penne, è estremamente regolare, ma è anche estremamente calibrato, cioè non ce n'è una goccia o microgoccia di più di quella che deve esserci per garantirvi la scrittura. Quindi tutt'altro che abbondante, anzi potremmo dire che è il minimo per garantirvi la scrittura, però non è un minimo da leggersi come difetto, come potete vedere, ma un minimo che è quello, cioè è proprio un giusto che non possiamo, insomma, sgarrare più di tanto. A qualcuno piace questa caratteristica, a qualcuno piace un po' meno, del resto è la stessa cosa che ritrovo per esempio sulle Sailor Young, sui pennini Sailor della così di prima fascia. Hanno un flusso talmente regolare e talmente contingentato che potrebbe sembrare quasi un po' asfittica la penna. Non è vero, scrive sempre, però non aspettatevi una Pelican, non aspettatevi una Cross, per intenderci. Per finire l'analisi complessiva della penna, il cappuccio è un cappuccio a vite, la forma l'avete vista, quella un po' classica del sigaro, con però una compressione della figura agli estremi. Infatti il cappuccio e il fondello è abbastanza arrotondato. Comunque è una bella penna. La clip non è insomma niente di particolare, però come ripeto una penna elegante, bella, fornita anche in diverse colorazioni. C'è la Bourgogne che senza dubbio è molto bella, ultimamente anche la Demonstrator che mi piace un sacco e mi sto tenendo per acquistarla, ma insomma avendone già una ho una buona motivazione per non farlo, ma è bellissima. E poi un pennino Music che ritengo altrettanto bello quanto questo Soft Fine. Come vedete,
potrebbe essere un SEF, non un SF, cioè un soft extra fine, da quanto è un extra fine nella sua posizione di riposo. Si scrive proprio con una righetta che talvolta, se non usate degli inchiostri un po' scuri, quasi si perde. E poi la flessibilità. È diverso, ve lo dico subito, da altri concorrenti, è diverso dalla Pilot Falcon, è diverso dalla Justus, diverso, molto diverso dai pennini flessibili italiani, mi viene in mente quello dell'Aurora Rebbi Lunghi, ma anche qualche Omas moderna. È diverso perché questo è un flessibile che ha una variazione davvero notevole, lo potete vedere da queste immagini che stanno scorrendo. È molto piacevole, ma attenzione a non premere troppo, perché l'invito, la morbidezza del pennino vi inviterebbe anche a premere quel tantino in più, però a volte la parte finale dell'alimentatore va a sbattere sulla carta e quindi attenzione perché è davvero molto flessibile. Vi metto in guardia anche da due altri aspetti, per scherzo si intende, ma il primo è che la punta del pennino è molto aguzza, è una punta quasi tagliente, per cui attenzione in alcuni movimenti di ritorno, di movimenti di contropelo si potrebbe dire nei confronti della carta, è facile che si impunti. L'altra caratteristica è che un pennino così bello vi spinge, vi implora di essere usato anche in maniera coricata verso, per esempio, verso destra, quindi utilizzandolo con una flessibilità un po' diversa, allargando il tratto in maniera diversa, però questo insomma ha bisogno di mani un pochettino più esperte perché la grattata, la grattugiata è sempre dietro l'angolo. Quindi un pennino molto facile da utilizzare, ma diciamo conservativo nel flusso se lo utilizziamo, così come un pennino fine o meglio extra fine. Mentre invece diventa molto bello quando lo andiamo a usare come un flessibile vero, quale è la sua natura. Però è un pennino che può riservare qualche sorpresa se non si è particolarmente esperti. Cari amici, vi aspetto ai prossimi video. Un saluto a tutti.